Sorelle e fratelli, buongiorno, ben trovati. Nella catechesi di oggi vogliamo parlare sul tema in cui Gesù dice che Egli è venuto a gettare fuoco sulla terra. Luca capitolo 12, versetto 49. Vogliamo meditare su questo brano nel contesto immediato di Luca capitolo 12, versetti 49 a 53. Sorelle e fratelli, questo brano evangelico di Luca capitolo 12, versetti 49 a 53 si colloca nel contesto ampio dell'attesa del Messia, perché tutta la vita cristiana è una preparazione all'incontro con il Messia Salvatore. In questo contesto ampio, Gesù ha invitato prima i suoi uditori alla vigilanza nell'attesa perché non sanno quando arriverà il Messia. Luca capitolo 12, versetti 35 a 40. Cioè, Gesù ha invitato i suoi ascoltatori a essere sempre pronti ad accogliere il Messia nella loro vita. Non si tratta di una venuta fisica del Messia, ma dell'accoglienza del Messia nella nostra vita, nel nostro cuore, dopo aver ascoltato il Vangelo, la parola di Dio. Si tratta quindi di aderire a Dio, al Messia Gesù, che è già presente in mezzo a noi attraverso la sua parola, attraverso la parola di Dio, attraverso il Vangelo, e di entrare in una relazione interpersonale con Lui. Aderire a Gesù o credere in Lui significa vivere una vita di comunione totale con Lui e con il Padre. Questa vita di comunione totale si esprime con una buona condotta di vita verso Dio e verso gli altri esseri umani. Si tratta di una vita illuminata dalla parola di Dio, ascoltata, meditata e poi messa in pratica. In un secondo momento Gesù ha evidenziato l'aspetto di fedeltà nell'attesa per indicare in che modo i suoi seguaci devono comportarsi nell'attesa della sua venuta, oppure nell'attesa dell'incontro con Lui nella loro vita, nel loro cuore. Gesù raccomanda la fedeltà nel compiere le attività quotidiane o gli incarichi che abbiamo nella vita quotidiana. In Luca capitolo 12, versetti 41 a 48, Gesù ha dato l'esempio di un amministratore che il padrone ha posto a capo dei suoi averi e dei suoi servi. Il padrone è Dio, mentre l'amministratore rappresenta ogni credente o cristiano a cui Dio ha affidato dei doni o degli incarichi nella comunità, nella Chiesa, nella società. Siamo tutti invitati a utilizzare questi doni o incarichi secondo la volontà di Dio, cioè non per regnare o sopraffare sugli altri, ma con uno spirito di servizio, un servizio umile,
a beneficio degli altri. Come l'amministratore rende conto al padrone, anche ognuno di noi renderà conto a Dio sul suo modo di utilizzare i doni, di usare gli incarichi in mezzo agli altri. Poi nel brano di Luca capitolo 12, versetti 49 a 53, Gesù conclude gli insegnamenti sull'attesa mostrando che non è facile accogliere il Messia nella nostra vita. Gesù descrive la sua missione messianica utilizzando 3 immagini. Prima il fuoco, poi il battesimo e infine la divisione. Egli dice che egli è venuto a gettare fuoco sulla terra. Luca capitolo 12, versetto 49. Ma che significa fuoco nel linguaggio biblico? Nella Bibbia il fuoco di Dio non serve per bruciare i peccatori, perché il fuoco nella Bibbia è simbolo dell'azione dello Spirito Santo che purifica, trasforma i peccatori, bruciando i peccati. Il fuoco di Dio può essere anche simbolo di amore. Il fuoco di Dio o di Gesù Cristo è il loro amore per l'umanità segnata dai peccati. Dio ama i peccatori, ma non sopporta i peccati. Vuole dunque liberare i suoi figli peccatori dalla schiavitù dei peccati. La seconda immagine è quella del battesimo. Gesù parla del battesimo che egli si prepara a ricevere. Ma di quale battesimo si tratta? Si tratta qui, in questo contesto, della sua passione e morte che lo porteranno alla resurrezione. Con la sua morte e resurrezione, Gesù libererà l'umanità dalla vita nei peccati e la immergerà nella vita divina, cioè nella salvezza. Battezzare significa immergere. Gesù si immerge nella passione e morte per immergere tutta l'umanità nella salvezza, nella vita divina, nella vita di comunione con il Padre. La terza immagine è quella della divisione. Gesù dice che non è venuto a portare la pace tra gli uomini, ma la divisione. Ma di quale divisione si tratta? La divisione di cui parla Gesù non è Gesù che provoca la divisione tra gli uomini, ma sappiamo che egli è principe della pace. Sappiamo che questa pace è dono di Dio, frutto dello Spirito Santo. Se Gesù è figlio di Dio e pieno dello Spirito Santo, non può portare la divisione del mondo, ma la pace. Ma in questo contesto, quando Gesù parla della divisione tra gli uomini, non è Lui che ha lo scopo di creare divisione, ma la sua parola, la sua presenza nel mondo e la sua missione provocano divisione tra gli uomini, perché alcuni ascoltano la sua parola e credono in Lui come Signore, Messia e Salvatore, come Figlio di Dio inviato dal Padre per salvare l'umanità. Altri invece non credono in Lui
considerandolo come un bestemmiatore, come uno che si presenta come figlio di Dio, mentre non lo è. Ma coloro che non credono in Gesù Cristo possono diventare ostili a Lui e alla presenza dei Suoi seguaci. La divisione arriva quando coloro che non credono in Lui cominciano a maltrattare i cristiani per la loro fede in Gesù Cristo. Gesù parla della divisione nei legami più stretti a causa della fede in Lui. La divisione è anche dentro di noi e anche nel nostro intimo tra le nostre aspirazioni cattive e le esigenze della vita cristiana in cui siamo entrati. La divisione dentro di noi quando la nostra passione cattiva ci porta a comportarci in un modo contrario a Dio, al suo messaggio, a Gesù Cristo, al suo Vangelo. E Gesù ci invita a perseverare con coraggio nella vita conforme a Dio, alla sua parola, a Lui Gesù, al suo Vangelo, perché la vita cristiana è una vita di testimonianza concreta nella condotta quotidiana. Un cristiano è invitato a sapere relazionarsi bene con Dio e con gli altri. Sorelle e fratelli, buon ascolto a tutti, grazie.